Siamo con Gaetano Pendolino, tour operator. Ecco, quali sono le mete preferite degli agrigentini per le prossime vacanze? Diciamo che le famiglie navigano verso i villaggi turistici ancora una volta, Sicilia, Calabria, qualcuno in Puglia, invece i giovani, un po' meno giovani, diciamo coloro i quali sono ancora liberi, non hanno figli dietro, si muovono con più libertà tra la Grecia, Croazia, è ripresa Sharm a navigare, così come anche l'Europa, le capitali europee. Queste sono un po' le mete principali che vengono scelte. Ecco, invece il turismo in ingresso ad Agrigento, una sua valutazione, lei è anche numero uno del distretto turistico Valle dei Templi, abbiamo visto che ci sono dei cali da un punto di vista turistico ad Agrigento, anche se la Valle dei Templi è sempre al primo posto. Là ci sono delle cose da verificare perché a mio avviso il calo che risulta, seppur essendo ufficiale, non è realistico. Secondo me c'è molta, diciamo, molto sommerso legato a molte strutture cosiddette gli affitti brevi che vendono attraverso i portali, le realtà, diciamo, internazionali che non vengono registrate e che probabilmente sfuggono anche al controllo della registrazione ufficiale, quella che arriva all'osservatorio regionale turistico, perché è inverosimile che cresce l'ingresso alla Valle dei Templi, siamo quasi al milione, crescono le strutture ricettive, siamo al doppio di quello che avevamo 3 anni fa e ancora una volta le presenze diminuiscono. Il mercato non reggerebbe, cioè se non c'è domanda le aperture non ci possono essere, quindi se ci sono aperture nuove vuol dire che c'è domanda, probabilmente va controllata un po' questa situazione in termini proprio realistici per verificare quante persone arrivano e poi secondo me fatto un vero controllo probabilmente si sarebbero molte diciamo, anomalie dal punto di vista fiscale, normativo e anche diciamo, come dire, di controllo, tassa soggiorno e tutto il resto, anche fiscalmente si livellerebbe perché in questo momento tra l'altro con queste non dichiarazioni, con questo sommerso c'è una competizione non leale, quindi sleale, gli alberghi o i B&B o le affittacamere che sono ufficiali operano con un costo aggiuntivo che altri non hanno e quindi il mercato di fatto è falsato e quindi non è assolutamente realistico ma è drogato. Parliamo ora delle mete turistiche sempre in ingresso oltre la Valle dei Templi, la provincia di Agrigento. Ecco, cos'è che Ma continua a sono le crescere. mete più ambite in provincia, l'entroterra, Continua a Sciacca? crescere sicuramente la Scala dei Turchi, Farm Cultural Park diciamo che ha una crescita seppur meno evidente rispetto agli anni precedenti, e cresce molto il centro storico di Agrigento, quindi con le offerte fatte da Ecclesia Via, dal Mudia, quindi dall'arcidiocesi, ma poi anche l'esperienziale, il Monte Sant'Angelo Muxaro e altri nell'entroterra stanno crescendo abbastanza.